Il coraggio di lasciare una strada, la paura di prendere quella nuova, il terrore dell'aria statica. Ferma immobile ho osservato un mondo, il cielo si muoveva mentre tu dormivi, l'erba cresceva col suo tempo e tu? Sensazioni immobile durante i tuoi pensieri, immagini frenetiche, sogni reali. La luna ti attraversava l'anima, Adele, i seni si perdevano al biancore della notte, il tuo corpo perso tra la neve. Nel tuo cammino trovaste i corvi e il panico perse la strada. Il tutto e il subito, per cercare riparo. Nella buffera non trovò il suo faro, Adele si perse, solitaria, sciolta nei pensieri. Scemata la ragione è il cuore che dilaga, Adele ha gli occhi stanchi, il gelo brucia e ghiaccia. Perché a lei? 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 Perché I vecchi del paese parlavano raccontando le storie antiche, gli impoveri avranno ricompense, Ad all'immagine e le speri intense il suo dolore si scalda attorno, l'anima può far ritorno.